Non ho figli da dare, non potrò, non ho tube che si gonfiano, né ovuli da spargere per il mondo, non ho vulve da tenere fra due dita, da schiudere tra le valve delle gambe, non ho niente, ma lui mi sfiora, continua a toccarmi, a perlustrare con le dita questo corpo imploso, risucchiato tutto all'interno, fuggito senza lasciare tracce, e lui persiste a sfiorarmi, per trovare il punto che possa dargli piacere, che possa consolarlo, farlo sentire uomo, non glielo dico, ma non c'è. Eppure tutta questa sua goffa illusione, questa avventatezza nel proiettarsi verso il dato certo, per un attimo mi restituisce tutto ciò che mi manca, e al suo miracolo questa sera mi faccio donna, completamente.